Oggi voglio farti una domanda che potrebbe toccarti nel profondo. Ti è mai capitato di sentire che qualcosa nel tuo rapporto non sembra giusto? Come se quella connessione, che una volta era leggera e appassionata, ora avesse un peso strano. Alcuni gesti che prima consideravi atti d'amore ora ti causano disagio? Forse sono messaggi costanti, richieste sottili, o anche quello sguardo che ti fa chiedere: è normale? O sei intrappolato in qualcosa di più profondo, qualcosa di più oscuro? Ecco il gancio: non tutta l'intimità è sana. Alcune possono essere tossiche, mascherate da gesti di affetto o vicinanza eccessiva. Riconosceresti i segnali? È proprio questo che esploreremo ora, i segnali psicologici che la tua relazione potrebbe essersi trasformata in qualcosa che chiamiamo intimità oscura. Benvenuto su Emozioni e Connessioni, il canale dove esploriamo i misteri del cuore e le profondità delle relazioni umane. Preparati, perché questa conversazione potrebbe cambiare il modo in cui vedi non solo il tuo rapporto, ma anche te stesso. Ti è mai capitato di sentire che il tuo intero mondo ha iniziato a ruotare attorno a una sola persona? Come se, all'improvviso, tutti i tuoi interessi, amici e persino i tuoi sogni fossero messi in secondo piano? Sembra romantico, vero? Ma cosa succederebbe se ti dicessi che questo potrebbe essere un segnale di qualcosa di molto più pericoloso che affascinante? La codependenza può iniziare con qualcosa che sembra innocente, quel desiderio di stare insieme tutto il tempo, condividere tutto, essere inseparabili. Ma quando ti ritrovi a trascurare i tuoi hobby, ignorare i tuoi amici o sentirti incapace di prendere una decisione senza consultare l'altra persona, è davvero amore? O sei caduto nella trappola di perdere la tua identità? Ecco il punto più importante: l'intimità vera non significa fondersi con l'altro. Significa camminare fianco a fianco, mantenendo intatta la tua identità. Quindi ti chiedo, cosa hai perso per questa connessione? E, soprattutto, come puoi trovare l'equilibrio tra amare qualcuno profondamente e non perderti nel processo? Di questo parleremo. Perché meriti un amore che ti completi, senza che debba cancellarti. Ora pensa con me, cosa succede quando metti tutte le tue fiche in una persona e smetti di investire su te stesso? Pian piano, potresti iniziare a sentire un vuoto, una sensazione di dipendenza che, invece di portarti sicurezza, genera ansia. E sai qual è la cosa più spaventosa? Questa dinamica può essere così sottile che non ti accorgi nemmeno che ti stai allontanando dalle cose che ami, dalle persone che ti supportano e, peggio ancora, dalla tua stessa essenza. Ma ecco una verità potente: una relazione sana non richiede che tu ti dissolva nell'altro, ma che tu fiorisca accanto a lui. Quindi, stai vivendo una vera partnership o ti stai semplicemente adattando per entrare nella vita di qualcuno? Ti sei mai trovato a pensare di aver trovato la persona perfetta? Quella che sembra non avere difetti, che sa sempre cosa dire, che sembra inserirsi esattamente in ciò che hai sempre sognato. Ora, respira profondamente e chiediti: quella perfezione è reale? O stai vedendo solo ciò che vuoi vedere, e non ciò che c'è realmente? Idealizzare qualcuno è come guardare un quadro con i colori più vivaci, ignorando le crepe nella cornice. Giustifichi parole dure perché era stressato, scusi un dimenticanza perché aveva altre cose in testa, e improvvisamente ogni errore sembra minore di quanto tu abbia proiettato su quella persona. Ma ecco la verità scomoda: quando mettiamo qualcuno su un piedistallo, non lo amiamo davvero, amiamo la versione che abbiamo creato di lui. E amare veramente è molto più profondo. Amare significa vedere le imperfezioni, accettarle e, nonostante tutto, essere disposti a costruire qualcosa insieme. Quindi la domanda che ti lascio è: stai amando la persona per quello che è, o quella che desideri che fosse? Perché, alla fine, idealizzare è come costruire un castello sulla sabbia. Può essere bellissimo, ma basta che arrivi l'alta marea per farlo crollare. E sai cosa rende l'idealizzazione così pericolosa? Non solo distorce ciò che l'altro è veramente, ma crea anche aspettative impossibili da raggiungere. E quando queste aspettative non vengono soddisfatte, perché, alla fine, nessuno è perfetto, la delusione può essere devastante.
Peggio ancora, puoi iniziare a chiedere, in silenzio, che questa persona corrisponda all'immagine che hai creato, senza renderti conto che stai chiedendo qualcosa che non potrà mai offrire. È giusto? Ora immagina l'altro lato, e se qualcuno stesse proiettando una versione idealizzata di te? Ti sentiresti veramente amato o intrappolato in un ruolo impossibile da interpretare? L'amore vero, quello che costruisce, non chiede che qualcuno sia perfetto. Chiede onestà, accettazione e la volontà di crescere insieme. Allora, ecco la sfida, sei pronto a scendere dal piedistallo e vedere la persona accanto a te per quello che è veramente? Perché è lì, su quel terreno di imperfezioni e umanità, che nasce l'amore reale. Ti è mai capitato di sentirti come se stessi vivendo una montagna russa nel tuo rapporto? Un giorno, tutto sembra perfetto, come se foste protagonisti di una storia d'amore da film. L'altro, una discussione esplode dal nulla, lasciandoti con quel vuoto nel petto e chiedendoti come tutto sia andato così storto. E poi arriva la riconciliazione, piena di promesse, sorrisi ed emozione. È intenso, appassionante, ma, allo stesso tempo, è estenuante, vero? Questa montagna russa può sembrare emozionante all'inizio, ma è davvero questo che desideri per la tua vita? Perché l'amore vero non ha bisogno di crisi per essere valorizzato. Non ti lascia vagare in cerchi tra euforia e disperazione. Una relazione sana ti dà stabilità, quella sensazione di sicurezza emotiva che ti permette di respirare profondamente e dire, qui, sono in pace. Ma cosa succede se questa montagna russa è l'unica cosa che conosci? Hai forse cominciato a confondere intensità con connessione? E di più, stai aspettando i picchi per giustificare i crolli. Perché, in fondo, tutti meritano un amore che non debba essere messo alla prova nel mezzo di un caos. Allora, ti chiedo, cosa stai scegliendo? L'emozione dell'incertezza o la tranquillità di un amore che ti sostiene davvero? E sai qual è la trappola più crudele di questa montagna russa emotiva? Può diventare una droga. Ogni riconciliazione dopo una discussione sembra un sollievo così grande che quasi dimentichi cosa è successo prima. Ti aggrappi a quei momenti di euforia, come se fossero la prova che la relazione vale la pena, ignorando il costo emotivo dei momenti di crisi. È come se aspettassi sempre il prossimo picco, pur sapendo che il basso è dietro l'angolo. Ma ecco una verità difficile da digerire. Le relazioni non dovrebbero essere prove costanti della tua capacità di resistere. L'amore non ha bisogno di essere turbolento per essere reale. Può, e deve, essere un luogo di calma, dove ti senti sicuro di essere te stesso. Allora, perché accontentarsi di meno? Cosa in te ti fa credere che devi lottare tanto per avere amore? Forse è ora di scendere da questa montagna russa e trovare qualcosa che non scuota così tanto le tue emozioni, ma che rafforzi il tuo cuore. Se ti sta piacendo questo contenuto e senti che queste riflessioni fanno senso per te, perché non iscriverti al canale Emozioni e Connessioni? Qui parliamo di ciò che conta davvero nelle relazioni e di come costruire connessioni più profonde e sane. Non perdere l'opportunità di far parte di questa comunità, ricca di storie, apprendimento e crescita. Iscriviti ora e vieni a far parte di questo viaggio con noi. Ti è mai capitato di sentirti come se nel tuo rapporto tutto girasse attorno a una sola persona? Come se le decisioni, i piani e anche i piccoli dettagli dovessero essere sempre come li vuole lei o semplicemente non accadrebbero? Forse, all'inizio, ti è sembrato naturale. Alla fine, cedere di tanto in tanto fa parte di ogni relazione, giusto? Ma quando cedere smette di essere una scelta e diventa una regola? Questa dinamica di potere squilibrato può nascondersi in cose semplici, come andare sempre nei posti che piace all'altro o accettare decisioni che nemmeno ti sono state chieste. Pian piano ti accorgi che la tua voce non ha lo stesso peso. E la grande domanda è, perché succede? È perché credi che evitare il conflitto sia più importante che essere ascoltato? O perché, in qualche modo, sei stato convinto che l'altro sappia sempre cosa è meglio? Ma chiariamo una cosa fondamentale, una relazione sana non ha un padrone. È una partnership, dove ogni decisione nasce dal rispetto e dal dialogo.
Quando una parte domina, l'amore diventa controllo. Allora ti chiedo, quanto del tuo spazio, della tua opinione, della tua essenza stai sacrificando? E, cosa più importante, cosa puoi fare per riportare l'equilibrio che ogni relazione merita? Ora, immagina il peso di portare questa dinamica da solo, giorno dopo giorno. La sensazione che, per quanto tu provi, il controllo sia sempre nelle mani dell'altro. Questo può farti sentire piccolo, incapace di prendere decisioni o persino di sapere cosa vuoi veramente. E, mentre ciò accade, cominci a perderti. L'amore non riguarda il sottomettersi, riguarda crescere insieme, condividendo il potere di decidere e costruire il futuro fianco a fianco. Quando una parte viene silenziata, la relazione smette di essere uno scambio equilibrato e diventa una struttura sbilanciata, dove la fiducia e il rispetto si dissolvono. Allora ti invito a riflettere, quello che chiami amore è ancora davvero amore? O è una dipendenza travestita da affetto? Ti sei mai sentito colpevole per qualcosa che non hai fatto? O forse sei stato silenziato, con la sensazione che il silenzio dell'altro parlasse più forte delle parole? Hai mai notato come, a volte, quella che sembra una semplice conversazione possa trasformarsi in un gioco emotivo dove esci sempre perdente? A volte ti puoi persino chiedere se stai esagerando. Forse sono io che sbaglio? Questo è il potere della manipolazione. Entra furtivamente, mascherandosi da amore o preoccupazione, ma in fondo è lì per controllare, per minare la tua fiducia e distorcere la tua visione delle cose. Usando la colpa, il silenzio o questi giochi emotivi, il manipolatore crea un labirinto mentale dove ti perdi, dove l'unica verità sembra essere quella che lui impone. E cosa succede quando la fiducia e l'onestà vengono rubate a una relazione? Cosa resta quando la comunicazione viene distorta e non sai più se le tue emozioni sono le tue o create da qualcun altro? Immagina di vivere in una relazione dove senti sempre di essere sotto il controllo di qualcun altro. Per quanto tempo riusciresti a mantenere la tua autenticità, la tua pace interiore? Perché, alla fine, quello che la manipolazione ruba di più prezioso non è solo la libertà di essere te stesso, ma la fiducia in ciò che è reale. E quindi cominci a chiederti, fino a dove sei disposto a spingerti per qualcuno che usa i tuoi sentimenti per controllarti? La parte più subdola della manipolazione è che lascia cicatrici invisibili, che spesso si rivelano solo nel tempo. Cominci a dubitare delle tue stesse emozioni, a chiederti se hai davvero il diritto di sentirti così. E con il tempo, questo può erodere la tua autostima, rendendoti più vulnerabile al prossimo gioco emotivo. La manipolazione si nutre del tuo bisogno di piacere, di non creare conflitti, di mantenere la pace a ogni costo. Ma, in fondo, la pace che offre è un'illusione, una facciata che maschera il controllo. Allora, ti sei mai fermato a riflettere, cosa è più importante per te? Mantenere questa facciata di armonia, o recuperare la tua verità, la tua libertà emotiva e vivere un amore che rispetti ciò che sei davvero? Ti sei mai trovato in una relazione dove i tocchi, i baci e la vicinanza fisica erano presenti, ma c'era qualcosa che sembrava ancora mancare? A volte, il corpo si avvicina, ma l'anima resta distante, e ti cominci a chiedere, la connessione tra noi è reale o è solo un'illusione? È come se fossi circondato da carezze, ma ti sentissi comunque solo, come se quel tocco fosse solo un riflesso vuoto di qualcosa che dovrebbe essere più profondo. L'intimità vera va ben oltre l'aspetto fisico. Si costruisce attraverso conversazioni, vulnerabilità condivisa, risate sincere e lacrime che si incontrano. Quando tutto ciò che rimane è il tocco senza sentimento, la relazione diventa un eco senza vita. Ma cosa vuoi davvero? Un abbraccio che riempie solo lo spazio o quello che accoglie il tuo cuore? Perché, alla fine, quando manca la connessione emotiva, gli affetti diventano vuoti. Ti chiedi se ciò che provi è amore o se è solo un tentativo di riempire un vuoto. Una relazione vera non si basa solo su momenti fisici, si costruisce su ciò che viene condiviso dentro, su ciò che viene detto, ascoltato e compreso. Allora ti chiedo, stai davvero connettendoti con qualcuno o ti stai solo abituando all'idea di stare vicino a lui? E la parte più dolorosa è che, col tempo,
questa mancanza di connessione emotiva si trasforma in una routine. I momenti intimi diventano quasi meccanici, ripetuti, senza quella scintilla genuina che viene dal vero scambio tra due persone. Cominci a chiederti se stai cercando qualcosa di più profondo, o se, per paura della solitudine, ti stai accontentando di briciole di affetto. E questo, purtroppo, può generare una sensazione di vuoto ancora più grande, perché nulla è più solitario che stare con qualcuno e sentire di essere completamente solo dentro quella relazione. Allora, cosa vuoi davvero? Far parte di un amore superficiale, o creare un legame che ti riempia completamente, dove corpo e anima si connettono in modo sincero e duraturo? Ti sei mai sentito esausto dopo un semplice incontro con il tuo partner? Quella sensazione di essere drenato, come se tutta la tua energia fosse stata succhiata via, lasciandoti vuoto e senza forze. Invece di sentirti più leggero, più vivo, finisci per trascinarti fino al giorno successivo, con la sensazione di aver bisogno di una vacanza, ma, curiosamente, non da un luogo, ma dalla relazione stessa. Strano, vero? Come può qualcuno che dice di amarti farti sentire così, esausto? Ogni interazione, ogni conversazione sembra richiedere più di quello che hai da dare. Invece di nutrirti di affetto, comprensione e supporto, ti senti sopraffatto, come se stessi portando il peso di qualcosa che dovrebbe essere leggero. La domanda è: questo è amore o è un fardello travestito da affetto? Le relazioni dovrebbero essere una fonte di energia, non un campo di battaglia costante per la tua pace interiore. Dovrebbero spingerti a essere migliore, a crescere, a sognare. Ma cosa succede quando, invece di questo, ogni parola, ogni gesto, ogni sguardo ti fa sentire più stanco? Cosa succede quando, invece di elevare la tua energia, l'amore che vivi sembra succhiarti via? E la cosa più difficile è che cominci a dubitare di te stesso. La sensazione di esaurimento non viene solo dal fisico, ma va oltre. Invade la tua mente, la tua fiducia, la tua stessa identità. Cominci a chiederti se stai esagerando o se stai davvero perdendo il controllo della situazione. Sono io che sto chiedendo troppo? Ma, in realtà, la questione non riguarda te, ma la dinamica della relazione. Quando una relazione diventa un peso costante, ti chiedi, fino a dove puoi arrivare per mantenere qualcosa che ti consuma? Il vero amore non ti lascia esausto, ti rafforza. E, nel profondo, lo sai, se questo amore ti sta drenando le forze, forse è il momento di riflettere su ciò che meriti davvero. Ora, guarda dentro di te. Se hai riconosciuto alcuni di questi segnali nella tua relazione, è il momento di fare un passo importante, la conversazione. Forse l'onestà è stata persa lungo il cammino, ma non è mai troppo tardi per portarla di nuovo. Ciò che provi conta, e la tua voce merita di essere ascoltata. Chiediti: sono veramente felice con ciò che ho, o sto solo cercando di mantenere qualcosa che mi fa del male? Le relazioni sane non accadono per caso, richiedono impegno, certo. Ma devono anche portare gioia, crescita e realizzazione reciproca. Non dovrebbero essere una fonte costante di stress o stanchezza. Allora, cosa stai aspettando? Sei pronto a costruire qualcosa che ti eleva, o continuerai a sacrificarti per qualcosa che ti tira giù? E se hai bisogno di supporto, non esitare. Il cambiamento inizia con te, ma non deve essere fatto da solo. Cerca aiuto, parla con chi capisce, con chi rispetta ciò che stai passando. Meriti di essere in una relazione che ti faccia crescere, non appassire. Se ti è piaciuto questo video, iscriviti al nostro canale, Emozioni e Connessioni, e condividi la tua esperienza nei commenti. Hai mai vissuto qualcosa del genere? Conosci qualcuno che l'ha fatto? Vogliamo sentire la tua storia, sapere come hai affrontato questi segnali e come hai trovato il tuo cammino verso una relazione più sana. Insieme, costruiremo uno spazio dove tutti possano condividere e imparare.